Ron, devi sapere che molti babbani non sono abituati a vedere una macchina volante Ehm, giusto Bene Oh no, il turbo è invisibile, deve essere difettoso Forza allora, abbassiamoci, dobbiamo trovare il treno D'accordo Ora non ci resta altro che raggiungerlo Non deve essere molto lontano Hai sentito? Ci stiamo avvicinando Un momento Non mollare Afferra la mia mano Non mollare Ci sto provando Hai la mano tutta sudata Il treno l'abbiamo trovato Già Grazie a tutti Grazie a tutti